Certe cose fanno male, mica le puoi trattenere. Non c'è modo di cambiare quello che non ti fa bene. Dicono che con il tempo tutto quanto passa, ma quando è che passa? Io non avevo un nonno, io avevo un eroe. Sapete, uno di quegli eroi usciti dalle favole. Beh, il mio era uscito dal libro ed era arrivato nella mia vita per renderla veramente una favola. Mio nonno mi prendeva in braccio, lanciandomi in alto, perché diceva che non sarei mai stata una persona comune che cammina sulla terra, ma sarei stata una di quelle persone che avrebbe volato, e volato in alto. Sosteneva i miei passi, e a ogni mio inciampo ricordo ancora il suo cuore che si fermava. Prendevamo delle sedie quando c'era la luna piena e ci sedevamo fuori al balcone e mi raccontava di San Giorgio che sulla luna lottava con il drago per salvare la principessa. E beh, forse nonno me l'hai raccontata così tante volte che oggi la mia missione è diventata salvare le principesse dai mostri. Sai, sento ancora la tua voce quando vado a trovare nonna, sento ancora le tue raccomandazioni, vedo ancora la bellezza del tuo viso quando mi vedevi e quando mi sentivi, anche se la vista ti aveva abbandonato. Ma tu sei quello che mi ha insegnato a guardare con l'anima e non con gli occhi. E tu, nonno, mi hai sempre guardato dal profondo. E Dio mio, riporterei indietro il mondo per ascoltarti ancora un po'. Ma so che dall'assù, ora sai che tutte le tue parole non ascoltate per ribellione, oggi mi sono scese nell'anima. E sai, nonno, non ho mai smesso di guardare la luna e pensare a San Giorgio e chiedermi se finalmente avesse salvato la principessa. E qualcuno, nonno, mi ha detto che ce l'ha fatta. Sì, perché tu eri il mio San Giorgio e io sono salva. Proprio come gli eroi mi hai portato sempre via dal dolore, con i tuoi giochi, con le tue battute e con il tuo amore. Quindi sì, la principessa, oggi diventata una guerriera, è salva. E come ti dicevo sempre, io speriamo che me la cavo. E nonno, lo so che da lì mi guardi e mi resti a fianco ogni secondo. E guarda nonno, ho imparato a volare e a volare in alto. Chiuderò gli occhi su questa realtà. Nonno mi hai lasciato dentro un mondo a pile, una generazione che non so sentire, ma in fondo siamo storie con mille dettagli, fragili e bellissimi tra i nostri sbagli. Mi mancano i tuoi fischi mentre stai a pisciare, mi manca la Livorno che sai raccontare. Stasera chiudo gli occhi ma non dormirò, non dormirò, non dormirò. Stasera chiudo gli occhi ma non dormirò, non dormirò, non dormirò. Stasera chiudo gli occhi ma non dormirò, non dormirò e non lo so.